Prima me la lavo Scusate, sono una mucca stradale Devono passare i vitalini della scuola Prego, forza bambini Date a casa Forza Circolare, circolare Io stasera devo uscire Hai capito? Oh, meno male se non facevo un macello E adesso guardate questo filmato d'epoca La mucca si ribella, non vuole essere venduta E scappa Ecco qui il carretto portoghese L'automobilina Ora siamo in chiesa E questa statua? Questo è un simpatico paggetto portoghese Oh, ho fregato il rasoio al mio padrone Quasi quasi mi do una spuntatina ai baffi Tanto lui non se ne accorti T'ho preso, eh Ma adesso faccio una bella roba Faccio un salto e hopla salgo su Ah, va che sono scemo, eh Ui, sto padrone mio è proprio deficiente Fa tutto quello che faccio io Boh, chi li capisce sti uomini? C'ho l'appuntamento con la gatta e questi mi hanno rinchiuso in casa Ma ci penso io Ecco fatto No, dai, no La spinapolvere, no No, dai, no Eh, esagerato, no Eh, meno male Ancora Ma la vuoi smettere? Attenzione pallino Hopla Eh, basta con sti salti mortali Ancora una volta E hopla T'ho fregato E stavolta non scendi più Pallino È pronta la pappa Arrivo Un po' di folklore spagnolo Il flamenco Ed ora Hip, hip Hurra Il picnic Patinaggio a rotelle La scogliera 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 campionate delle battute, vai! Io sono a favore della prima clonazione, l'importante è che sia abbondante e ricca di cereali. Categoria cronaca nera, cade il soffitto di una sala bingo, una vera ecatombola. E vabbè, e allora sono costretto a ricorrere a battute da bar, la tua donna la chiamo Gerry Scotti. Perché? Perché la conoscono tutti per passaparola. La tua donna, invece io, la chiamo Bruno Vespa. Perché? Perché di notte fa da porta a porta. Ecco, questo campionato non finirà mai. Mai. E vi lascio ora le inquietanti immagini di Mambaco. Vi faccio vedere. Guardate, si può mettere, stavo riuscendo, stavo cercando di... Ma non è stato possibile. Ragazzi, queste cose controllatele. Prima. L'estrazione dell'otto e lui ripeteva tutti i numeri prima che le... Appena le ha date la televisione. No. C'è sull'incidente stradale. Scusate, amici, niente di grave. Incidenti tedeschi di locomozione. Le macchinine. Il trattorino. Automobilino. Il tagliaerbe. Un piccolo cabrio... Le. Altro trattore. Il calesse. Vediamo in un altro di calesse. La scimmia dentista. Mi tondola un ventino. E tutti si fanno via. Sarà una cosa facile, però mi fa paura. Il mio dentino tondola, avanti e dietro va. Il mio dentino ciondola, che leggo bello fa. Col dito non si spinge. E tu sa se cado o no. Il mio dentino tiondola, tra poco cade giù. Bulldog con occhiali. Chi fa quale c'è? Demone, demone. Il demonte... Il demonte... Il demonte... Il giaguaro. Ed ora, una capretta. Un cagnolino. Due cagnolini. Tre cagnolini. Ed ecco a voi due gatti. Di ecco a voi due cagnolo. Sous-titrage ST' 501 Sous-titrage ST' 501 Sous-titrage ST' 501